3, 2, 1, vai, vai, 40 a sinistra 5, per destra 4 lascia, destra 4 lascia, in sinistra 6, stacca di piano, la pole in destra, tutta la notte, scivola, scivola in accello sinistro 30 a re, in destra, sei tieni e stacca a sinistra, due trovate e lascia due trovate e lascia facciamo le prove, sì in sinistra 6 per accello destro 30 e in sinistra 4 per accello destro 30, accello destro in sinistra 3, 3 per destra 4 diventa 3 4 diventa 3 in sinistra 3 a re, in accello destro per sinistra 6 30, di cala, poco a destra 4 poco a destra 4 30, stai a destra, di cala a sinistra 3 di cala a sinistra 3 40, stai a sinistra e per destra 3, pela lascia, 3 pela, lascia in sinistra 3, lunga e lunga tieni 3 lunga e lunga tieni stacca di cala, beh, è saluto avanti che sale molto, sale molto in sinistra 5 diventa 4 70, stacca di cala a pochi sinistra 3, lunga e lunga 30, a rail sinistra 4, media diventa 3 tieni in destra 3 secco 3 tieni in destra 3 secco 3 secco 40 destra 4, medio e stacca sinistra 3, rail stacca sinistra 3, rail e destra 5 doppia tieni scivola, scivola e a sinistra 3, la rail tela 40, destra 5 in sinistra 3, lunga tieni in sinistra 3, lunga tieni e stacca a destra 2 la chiesa 2 la chiesa in sinistra 5, Dossato che scende ritardo un po' in sinistra 4, no e a destra 5, pela in sinistra 5, medio 36, sinistra e stacca a destra 3 sullo stretto occhio interno in sinistra 5 40 ritardo entrato a sinistra 4 per destra 4, pela sinistra 4 per destra 4, pela 70 per sinistra 5 in destra 4, lunga tieni in sinistra 4, 5 per destra 4, lunga tieni e stacca a sinistra 3 stacca a sinistra 3 anticipa, 30 sinistra 2, giro scivola, giro scivola e lascia in destra 4 per sinistra 5 per destra 3 butta fuori 3 butta fuori 20 in sinistra 3 per destra 5 5 30 accede destro 20 e stacca a scicare oltre a sinistra stacca a scicare oltre a sinistra 50 che sale stai a destra dosso in sinistra 4 per subito destra 4 attenzione stai 4 per subito destra 4 30 di tanto a poco in sinistra 4 per destra 4 30 dosso in sinistra 4 che scende dosso in sinistra 4 che scende in destra 4 che diventa 3 butta fuori 30 in sinistra 3 lunga lunga e stacca a destra 3 meno e scende in accendo sinistro grandissimo così però c'è destra la casa in sinistra 3 secca 30 stai a sinistra per destra 3 medio che diventa destra 4 40 destra 4 40 stai a sinistra su dosso in accendo sinistro pieno forse aiuto destra 6 30 stacca a sinistra 60 e sinistra uno spettacolo spettacolo bellissimo così 40 destra 5 lunga ok destra si sa di un giro si lascia giù giù in giro lascia concentrata c'è lo destro 30 c'è lo destro al muretto e sinistra 5 doppia e stacca l'altro due mediopere stacca due mediopere 30 in vittarva a sinistra 4 su dosso piedi 40 e sinistra 5 60 sinistri ai piedi destra 4 su dosso piedi 4 su dosso piedi 40 allora madonnino sinistra 3 peda vado via si sa 3 peda per destra 5 50 stai a destra di tra da poco di sinistra 3 no 30 di tra da poco destra 3 media 40 di sinistra 6 vai a destra stacca sinistra due tornanti due tornanti 40 stai a sinistra stacca l'interno destra due tornanti due tornanti stai a sinistra quantissimo 50 stai a sinistra stai a destra 3 si e tieni destra in sinistra 4 lunga lunga tieni tieni destra 4 lunga lunga lascia occhio qua 2 4 lunga lunga lascia in destra 5 40 stacca race stai a sinistra in sinistra 3 si 60 stai a destra stacca in sinistra 3 2 3 e diventa 2 ok volevo arrivarci qua perciò non è esagerato la macchina funziona benissimo Fulvio